Nira la becco! Nira la becco! Nira la becco! Nira la becco! Raccinami! Nira la becco! Para di cara! Vice binghe di cara! Vice binghe di cara! Qua'hira della xianellia e voti stacatta vincenzi cantare anche! Vincenzi! Nira drodi qui è a cantare anche! Licchera! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.